Ricordo più bello è il 2018 quando abbiamo iniziato a raccogliere le prime fragole, questi filari di fragole tutti rossi, e quando ero bambina, piccolissima, ricordo i campi e le campagne arate in autunno, la nebbia e questi terreni ordinati, bellissimi, a riposo. Prima non avevamo coltivazione di fragole, quindi non c'è stato un cambiamento nel modo di lavoro, ma un'introduzione di un nuovo lavoro che abbiamo scoperto completamente da zero, facendo molti sbagli e imparando, perché si impara sempre molto di più dai propri errori rispetto che da quelli degli altri. E quindi abbiamo avuto un nuovo settore aziendale che abbiamo esplorato totalmente. L'idea delle fragole di Sofia è nata in famiglia una sera, parlando in casa di cosa potevamo realizzare, come potevamo diversificare i settori produttivi all'interno dell'azienda di famiglia, visto che l'azienda già si estendeva all'interno del settore cerealicolo, dell'allevamento, quello dell'ortofrutta un po' ci mancava. Così abbiamo pensato di realizzare una serra un po' diversa dal solito, che fosse innovativa e sostenibile sotto diversi punti di vista, per coltivare qualche coltura orticola che non avevamo ancora all'inizio identificato. Abbiamo scelto la fragola perché è una coltura che si adatta a diversi ambiti culinari, quindi trova diversi sbocchi all'interno del mercato, e perché occupa l'intero anno. Per quanto riguarda il ciclo colturale, apportiamo solo quello di cui ha bisogno, non c'è spreco di acqua, solo quella di cui la pianta necessita. Lo stesso i fertilizzanti, gli elementi nutritivi vengono apportati esattamente in base ai fabbisogni, e cerchiamo di ridurre lo spreco, cerchiamo di dare quello che è essenziale. Le fragole di Sofia come piccolo slogan, piccolo marchio, piccola frase che trasmette questa semplicità nella coltivazione. Essendo un'azienda di famiglia, l'ho sempre vissuta sin dalla giovane età con una discreta responsabilità, quindi non mi sono trovata ad un certo punto a fare il salto dagli studi al lavoro, perché faceva parte della vita quotidiana. Semplicemente c'è stato un rafforzarsi del senso di responsabilità, il senso del dovere, la necessità di essere presenti in azienda. Il bando di sviluppo rurale Veneto è stata l'opportunità di iniziare un percorso che ha ancora molta strada da fare per arrivare al nostro obiettivo, un prodotto che sia a impatto molto basso, perché possiamo parlare di impatto zero, però già parlare di impatto molto basso è una gran cosa.